Cortona piena di turisti, una Cortona davvero che può dimostrare di essere all'altezza, ma una Cortona che verrà decorata da tutti gli espositori di fiori che appunto il 1° maggio verranno alla Fiera del Fiore a Cortona. Ma siamo anche soddisfatti di aver condiviso questa bellissima giornata insieme ai terzieri, perché ci sarà anche la Fiera del Rame, e la Fiera del Rame è alla 40ª edizione, quindi una fiera storica che ha sempre arricchito Cortona negli anni e che quindi abbinata a Cortona in Fiore potrà, come dire, esaltare ancora di più la nostra città. Fiera del Fiore, Fiera del Rame che torna il 1° maggio a Cortona. Per quanto riguarda la Cortona in Fiori siamo alla 3ª edizione, per quanto riguarda il Rame siamo alla 40ª edizione, e insieme abbiamo fatto questo format in quanto nei 2 anni precedenti pandemia è nata Cortona in Fiore per abbellire il nostro centro storico e era solamente allestimento. Quest'anno con la ripartenza, la rinascita, abbiamo riportato il Rame assieme ai fiori per abbellire la nostra città. Saranno 3 le piazze coinvolte: Piazza Signorelli, Piazza della Repubblica e Piazza Garibaldi, e moltissime le aziende florovivaistiche del territorio e non solo presenti nel centro storico, sia per quanto riguarda l'abbellimento sia per quanto riguarda la vendita. Inoltre avremo anche numerose attività produttive per quanto riguarda la vendita del rame e dell'artigianato artistico collegato ovviamente al settore sia florovivaistico che del rame. È particolarmente attesa da tutti coloro che amano i fiori e soprattutto amano vedere Cortona fiorita, allestita, una operazione di marketing, di promozione territoriale. Come Confesercenti ci abbiamo creduto sempre e quindi non possiamo che invitare i visitatori, i tanti cittadini della nostra provincia o delle zone limitrofe a venire a Cortona ad approfittare per fare delle immagini, per acquistare, e quindi è per noi un piacere di dire torniamo a vivere, a riappropriarci di queste occasioni di socialità e soprattutto a far rimuovere l'economia del territorio.